oh sto muovendo regà mio dio oddio oddio oh mio dio oh ci stanno armando regà ci stanno mettendo in cabina oddio regà oh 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 i power ranger oddio 7 6 5 4 3 2 partito l'avvento finale di fortnite oddio scelta di robot si avevamo ragione 23 spectra ragazzi tutti quanti mi raccomando codice nxx oddio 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 no no raga state calmi state tutti quanti calmi che sta succedendo il mondo di fortnite lo sapevo lo sapevo che succedeva questo che andiamo contro il dispositivo l'evento più bello di sempre ma fra non è ancora finito oh dove siamo ho questo sulle palme vecchie da nord ex sul vecchio oh che figata un'isola è l'isola di fo no raga no non ho mai visto una cosa qua liberatemi un passaggio lui ha detto lui dobbiamo liberare un passaggio no raga raga lui stanno facendo come ha detto lui spacchiamo tutto sparate le triple raga vai vabbè ma ho tutto distrutto vets ho spaccato gli studi tutto tutto spaccate madonna ci avevamo un robot siamo infermabili i sette sono infermabili i sette sono infermabili ah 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 oh i cosa volete fare spaccia tutto spaccia tutto possiamo spaccare tutto sparano tutti gli scudi raga prepararci all'impatto come impatto oh oh che cosa è quella cosa è la trivella che ci ha sparato piena potenza oh no oh no schiaccia schiaccia che sta succedendo schiaccia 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 oh oh ehm dottoressa slo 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 no fa schifo antonio fa schifo raga eh dottoressa slo come stai messa madonna tutti i carri armati li ho fatti saltare in aria oh nessuno ci fermerà oh mio dio ragazzi è veramente bellissimo sparate sparate raga boom ma che cazzo di figata oh oh dirigibili sparate dirigibili oh oh no e ragazzi c'è un problema sparate all'acceleratore oh dio all'acceleratore no no lo sapevo lo sapevo no ce l'ho detto tu che hai io ho una dell'emd no oh mio dio no i bruti c'hanno che è il tuo momento amico chi arriva chi è che è ma che c'è MA CHE Lo beve, lo beve Che no, bellissimo Poi se Naxe devi dire una cosa No, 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 dai, Leo, dai Non puoi dire che è così brutto Che feca È il momento adesso Mitragliatrice contro gli scudi Naxe, ma la nuova mappa come sarà? Sarà questa semplicemente diversa Cioè sarà con qualche modifica Sparate i brutti, sparate i brutti No, comunque la costa della slurp è stata bellissima Ma non ci sono più le isole Il telebugle non c'è più Non lo ca... Mamma mia, quello scudo lì non ha retto niente Ora, regà, non si sovraccarica più la minigun Oh, mio Dio È la più grande battaglia Corvo è la più grande offensiva Che il mondo abbia mai visto Noi stiamo attaccando l'impero ottomano, Corvo L'avevo detto nel video L'avevo detto L'avevo detto L'avevo detto L'avevo detto nel video Sparate l'acceleratore Ragazzi, l'avevo detto nel video Chi non mi credeva È solo uno che non capisce No, no Sparate tu L'acceleratore ci sta a vertirare un razzo addosso assurdo È tutto spaccato, regà Si sta caricando Questa è la nostra chance No Oh, mio Dio Oh, mio Dio No, è come il robot col tra... Oh, mio Dio No, no, no Che è successo? Cosa? No, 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 no Siamo cadute sottoterra Avete visto? Era una trappola Cosa è sto posto? Era una trappola Benvenuti nel 1944 Dove va? Ti fa inizio Nel memorabile No, regà Seguiamolo Eh, Gione, sì Io spero solo che mi porti al sicuro Ho un'arma Ho un'arma Spariamo Sparate, regà Io ne ho già uccise due Nell'ultima Muore Altro che le mappe in Creativa GX Questa è la Creativa 8.0 È vero, Vezza, è vero Ma il tutto è vero? Oh mio Dio È intatto il punto zero Oh mio Dio Che sto Che sta succedendo? Cosa? Cosa? C'è il turbo Vieni Dobbiamo seguirvi Venite Oh no Fuoco, fuoco ragazzi Fuoco Fuoco di copertura Fuoco di copertura Adesso una pietà Per i vivi Mamma mia Senza Gione Sì Alie 50.000 Aspect Boia Che figata Leatec non dire minchiate Ognuno ha la sua opinione No? Per me è veramente figo Cioè Cioè, regà Vi giuro Non me l'aspettavo così Gente sopra Sparate, regà Sparate Ma Guardate Sopra, regà C'è l'acceleratore Sì È un cratere È praticamente Siamo al centro Della mappa Siamo Ma sento Darth Vader Non lo so Andiamo, regà Andiamo Non si può correre Non dobbiamo distruggere C'è un carro, regà Non devi farlo No Il robot Slon Buona fortuna No, regà Quanto hanno investito Per first event Quanti soldi Tutti quelli che abbiamo Shoppato Non ci hanno tradito Non lo so Oh Che cosa Chi è questo Chi è Sono sulla mano del robot Vai vai Spacchiamo l'acceleratore Nessuna pietà Ragazzi Questo scar è anche Quello che abbiamo utilizzato Per Ma tra l'altro C'è un più colpito È normale L'abbiamo utilizzato Nell'evento contro la regina Sparate, regà Sparate Vai Niente più acceleratore Abbiamo vinto E ora che succede Grazie Grazie La prossima season Ritorna la nomina dell'agenzia No Grazie È stato così facile È stato così facile È finito No Ah no No Fondazione sta andando la Geno Sì Ma Geno è il capo dell'ordine Tu quanto l'hai pagata la scheda Non lo so Il piccino non è mio È di mio padre Abbiamo vinto Ma Abbiamo vinto Sì Abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto No regà Ma E Comunque Continuo Ma perché ci sono due funghi